ragazzi bentornati nella rubrica dell'nba la rubrica nba recap on dell'altra sera perché ragazzi oggi parliamo delle partite avventieri io l'ho registrato i mattina e quindi ho visto mi sono un po confuso ragazzi ho commentato le partite del giorno giorno tra virgolette e non ho commentato ragazzi wizard 76ers contro glazes jesse infatti ragazzi mi sembra strano ricordavo di aver commentato grizzlies jazz però ragazzi lo facciamo adesso lo stavo anche iniziando a commentare allora due partite a commentare come detto prima fatemi aggiustare wizard contro i 76ers e grizzlies contro youth jazz allora partiamo dalla seconda grizzlies jazz ragazzi prima contro ottava gli youth anzi tutte sono prime contro ottava i ragazzi jazz hanno fatto una partita buona anche se i grizzlies c'è da dire che hanno cercato di combattere infatti il risultato parra chiaro 190 190 120 a 113 partita sofferta ai jazz grizzlies che fanno vedere che ci sono e magari i ragazzi riescono la prossima volta portare a nonno scusate ragazzi sono per di portare garage no quindi ragazzi jazz che fanno sul 3 a 1 in gara 4 mentre invece c'è da parlare di wizard 76ers ragazzi a mio parere è stata una sorpresa i wizards vincono 122 a 114 sui 76ers ed è veramente una sorpresa perché i 76ers hanno dominato a mio parere tranne in gara 1 ma le altre partite finivano più o meno 20 punti di distacco e ragazzi perdono questa gara 4 quindi si ribalta un po il tutto perché da il 3 a 0 dei 76ers facendo vincendo oggi sarebbero matematicamente qualificati alla alle semifinali di conference invece perde un po di tempo con i wizards finisce 3 a 1 al momento la serie a partita 4 anche se stanotte a luna e a luna giocano 6ers contro wizards mentre invece ragazzi alle 3 e mezzo giocano jazz contro grizzlies in ogni caso ragazzi scusate se ho pubblicato ieri di video il video sulle partite al giorno da oggi riparte perché domani vi parlerò di sixers wizards wizard links hoax jazz grizzlies e clipper mavericks in ogni caso ragazzi vi ricordo tutti i giorni qua su questo canale sempre ieri capponi noi ci vediamo bella